Soul Rebel. I'm a capturer, soul adventurer. Let them talk. Ciao a tutti, io sono Dillera, sono felicissimo di essere qua per la finale di Special Stage. È un'occasione particolare anche per non solo promuovere il tema che voi già conoscete, ma anche per ascoltare i miei nuovi pezzi. Sono attualmente in tour in tutta la Russia, Kazakistan, Iraq, zone un po' pericolose, e mi trovo in questa situazione un po' particolare. Infatti, scusa Loris, tu sei sicura che questa cosa qua si può fare? Ma scherzi, il bagno fa indie, fa underground, fa questa intervista, dai. Vabbè, sto per salire sul palco, penso che adesso mi vengono a chiamare fra pochi minuti. Loris, ma dove stai andando? A che ti servo io? Scusa, guarda, stai andando benissimo da solo, eh. Beh, allora, lì c'è la macchina, sta riprendendo, fa tutto. Mi raccomando, vogliamo tutti i dettagli, eh. Chi è Dellera? Da dove viene Dellera? Dove sta andando Dellera? Il bel canto di Dellera. Ti senti pronto? Hai scaldato la voce? Le parole della canzone te le ricordi? Le corde della chitarra le hai arrivolate? Cosa? Hai rettificato l'astuto? L'astuto? Pony, però ti voglio più sul pezzo! Senti, Loris, io devo salire su un palco davanti a un milione di persone per cantare una canzone d'amore a una ragazza che amerà appena... Loris, tra poco tocca Dellera. Dov'è? Tranquilla, ci penso io a Dellera. Capito, ma muoviti! Pony, andrà benissimo, la canzone è bella, tu canti bene. Davvero? No, la canzone è bellissima, tu fai schifo. Ok, non lo faccio. No, troppo tardi, ormai ho chiuso Dellera in bagno, tra due minuti tocca a lui, cioè a te. Hai fatto cosa? Adesso gli porto anche un paio di crecherini, gli faccio compagnia, poverino. Sento la tua paura. Elvis, non è il momento. Tu vuoi un consiglio? No, grazie. Se quando sarai sul palco non la vedrai molto convinta, guarda un'altra e fai finta che la canzone è per lei. Se anche lei sembra non apprezzare molto, passi un'altra e così via. Per favore. Questa è la mappa di tutte le ragazze tra il pubblico, con a fianco i voti in cuoricini, da 1 a infinito. Elvis, con qualche mia devo nota. Stare tranquillo. Ma io lo so di cosa hai bisogno tu per stare tranquillo. Stare senza di te. Ehi, fermi, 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 fermi. Senza di me non staresti qui. Hai ragione, è colpa tua. Colpa. Definisci colpa. Te ne vuoi andare? Devo dirtelo, non mi sento il benvenuto qui. Via, vai, via. Me ne vado, me ne vado. Ma è una mia iniziativa, non perché me l'hai detto tu, ok? Sì. Ok? Ok. Comunque potremmo anche riparlare. Vai. Ciao. Pony. Loris. Ma cosa fai? Parli da solo? Dobbiamo andare, dai, che si ride. E adesso è arrivato il momento di un ospite davvero speciale. Un grandissimo musicista che oggi ci delizierà con i suoi pezzi, ma non aggiungo altro. Accogliamolo con un bel applauso. E one, and two, e one, two, non ce la faccio. Scusate. Io volevo cantare una canzone ad una ragazza. Peccato che io non sappia cantare. No, io non ho questo talento. Però ho capito che ognuno di noi ha un talento. E che quindi basta poco per Giulia uscire con me? No. Grazie. Forse ho sbagliato tutto io. Tu sei un guerriero dell'amore. Un giorno scoprirai il tuo talento e lo donerai agli altri. Cioè, sarebbe a dire che ora come ora non ho un talento? No. Va bene così. Dai, andiamo. Una curiosità prima. Come mai hai sempre il cerotto in punti diversi della faccia? Prima regola del cerotto: non parlare mai del cerotto. Andiamo.
Ah, tra l'altro, ti cercava Giulia. Come mi cercava Giulia? Ma perché non me l'hai detto? Senti, non mi devi nessuna spiegazione, eh? Poi siamo anche due adulti, ma perché no? Guarda, sei simpatico, sei pure carino, ma io non ho voglia di fare sesso con te. Vabbè, sesso, cioè anche, ma io volevo soprattutto conoscerti. Conoscermi? Ok, vediamo, ti piacciono le bici? Molto, pensa che la mia l'ho costruita io e frequento anche... A me no, quelli che prendono la bici mi fanno venire l'ansia, a me piace camminare, mi faccio chilometri al giorno, non prendo nemmeno i mezzi pubblici. Mi piace andare il pomeriggio al cinema a guardare film horror, poi mangio sempre pasta in bianco perché non so cucinare e forse per me vivrei in un bagno turco. Ma anch'io... Tutta la vita, eh? Ma anch'io... No, no, in effetti a me l'umidità non piace. Poi sono più un tipo da ristorante indiano. No, le spezie mi fanno indigestione, guarda, da rimanerci secca, eh. Sai che forse volevo solo fare sesso con te. Ecco, e questa cosa non succederà mai. Non ti senti più libero adesso? Non so se è liberazione oppure una gran voglia di trafiggermi il cuore con un antico pugnale azteca. Ecco, ma così ma fai prenda a male, eh. Guarda che nella vita non conta il percorso, ma tutti i meravigliosi compagni di viaggio che incontrerai. No, però dai, la frase saggia, no? Senti, tu fino adesso ti sei fossilizzato su di me. Ma se ci pensi, da quando sei un volontario, hai conosciuto tante persone, hai stretto dei legami e magari hai incontrato la ragazza dei tuoi sogni e nemmeno l'hai riconosciuta. Quindi non è perché stai con Pier Marco. Oh, ma sei decoccio, basta, ci rinuncio, vai, vai, vai. Pensaci un attimo, poi... Ma sì, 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 ho conosciuto un sacco di persone, è andata bene. Sì, oggi c'era la finale, sì. E non so chi ha vinto, me ne sono dovuto andare, figurati. Aspetta un attimo, ti richiamo dopo. Ciao. Giovane Cesare. Ettore. Guarda, che bel momento che ci hai regalato prima, proprio intenso. Piaciuto a me, piaciuto a tutti, eh? Perché ho visto anche qualcuno che stava riprendendo con il cellulare, sai, magari mette in rete, l'epoca dei social, il mondo intero apprezzerà quel momento imbarazzante, onestamente, che ci hai regalato. Infierisci proprio. No, ma non sono per qua per infierire. Volevo dirti che io sono un po' burbero, ma sono fatto così, però mi piaci. Che sei venuto un po' nel mio territorio ad alzare la cresta, a fare un po' il galletto, il falco, un po' aggressivo. Mi hai percepito un po' come un rivale. Un rivaletto, una cosina... Però sì, di fatto sei bravo, sei stato coraggioso, quindi non badarti di me, ok? Va bene. Bocca al lupo. Viva il lupo. E viva. Ciao. Ciao. Grazie. La vita è strana. Un mese fa dovevi consegnare una lettera e oggi senti la mancanza di un tizio vestito da Elvis che ora se n'è andato per sempre. Ti piacerebbe? Ero in bagno, ho beccato dell'era. Simpatico, simpatico. Come va? Giulia mi ha rimbalzato. Ma chi se ne frega? Ne troviamo un'altra. Allora, dove la trovo un'altra ragazza che mi piaccia così tanto? Seguiamo questa voce celestiale. But if I do, I don't follow through, 'cause my heart belongs to daddy. If I invite a boy some night to make my fine and catty, just adore his asking for more, 'cause my heart belongs to daddy. È bellissima. Anche tu sei carino. Ma lei ti vede? Mary. Ma tu sei il volontario di Special Stage? Sì. E tu sei sempre un volontario? Aspetta, tu lo vedi? Sveglio il ragazzo. E tu invece solo il vestito o canti anche? Let's my darling, I'm angry of your
Chiara, piacere. Ettore. Loris, ma non dovevamo fare il finalone con Io che esco? Quello dell'ultima puntata, l'ultimo segmento. La serie poi la chiudiamo così. Cioè finisce così Io al cesso, così la finiamo la serie. Loris! Quello è un finale veramente assurdo. Mi avete fatto venire qua in bagno, ma qual è il messaggio? Non ho capito cosa si vuole dire. Ripasso un attimo. So rebel, I'm a capturer, soul adventurer. Previsto caldo torrido in quel di Houston, Milano stranamente piove, sembra Woodstock, sotto goccioloni sulla faccia, si palla il touch, non cambi più la traccia. Non ci porta un granché, stanchi dello stagno tanto, è solo un prive, ma perché? Stare qui fra le ninfe, vabbè buona, foto dallo spazio a colazione. Guardo il cielo da una rampa giù al 48, le ore in box bro, poi sul palco Stargate. Groove in faccia, salta, perditi a ballare, woo! Salta tutto il locale, compare, dai lascia stare, una fetta ristretta, devi fare gavetta. La fede non vacilla, credo nella saletta, il tempo che scorre, un'occhiata alla vetta. Salterò in testa al lato ten, entrandovi in testa come un refrain. Ho gli occhi spalancati ma non è cocaine, saremo la prassi senza perché. Io spaccherò, io spaccherò, io spaccherò, io spaccherò, io spaccherò. Qua non mi trovo, salto dopo, esplodo in volo, gracido fuori tono, cerco un altro suono. Serane tutti uguali, stessa roba in coro, ma sullo spazio prenderò il mio disco d'oro al volo. Sogno le stelle prima di dormire, l'altro giorno t'ho guardata bella da impazzire. Non respiro, voglia di partire su un altro pianeta, baby, piacerò il covo, un modo lo trovo. Hey! Signor Musk, un passaggio lascio casa mia, la musica palla come terapia. È una droga, sento forte l'euforia, ma la controindicazione che mi passa l'empatia. Per questo circo populista, rane finte avanguardiste, siete tanto originali quanto selfie che ho già visto. Medici, ministri, siete pure veri artisti, me ne vado lassù per poi fare kaboom. Ora il tempo sta finendo ma il danno è fatto e sento il countdown.